Oggi, martedì 5 dicembre 2011, è decisamente un giorno molto triste. Sono sempre più sola con te, caro diario. Angela, stai tranquilla, non sono certo qui per spiare ciò che scrivi. E poi, per piacere, figlia mia, metti un po' in ordine questa camera. L'aspirapolvere in camera da letto. E ricordati la spazzatura. Piuttosto, figlia mia, mettiti un po' in ordine anche tu. Sempre così trasandata. Ma sto male così. Ma non ho detto che stai male. Ma un po' più di gusto nel vestirti. Questi capelli come spinaci. Un po' più di colore. Rossetto? Perché no? Ma guarda le tue amiche. Forse ce l'ha un rossetto. E poi ti lamenti. Sempre perché dici che ti trattano come la peste bubonica. Me ne regalarono l'anno scorso al compleanno. Adesso devo andare. Angela, mi raccomando, fai quello che ti ho detto. Sì. Ciao, amore. Molto male. Eppure ci deve essere un modo per rientrare nel concorso. Ma va, Lori, sei solo un'illusa. Le classi erano già scelte, non le hai ancora capito. Oh, ragazzi, ma facevamo veramente così schifo. Mi sa proprio di sì, cari miei. Ma stati zitto, secondo me aveva ragione Sami. I giochi erano fatti. Ehi, ragazzi, saremo dalla Beatrice. Facciamo finta di non vederla. Oh, ora c'ho storia la prima ora. Una tortura. Buongiorno a tutti. Ragazzi, che cosa avete oggi? Io matematica. Dica voi. Bello, c'è la verità. Comunque, di mi sta salutando. Ma che fa? Che avete saputo della festa? Sì, però era qua. Quando volete venire? Sì, ho visto il cartellone lì, però mi pare che i minori di 16 anni non possono venire. Dai, ci scherziamo, non suona. Che sfigato. Quest'altro sfigato che gli dà pure re. Grazie, sei gentile. No, si divertono così. Grazie, anche per questo, Andrea. Andrea, ma... No, sei, sono passato da mia zia. Abita da queste parti. E tu? Io sono qui tutti martedì e venerdì. Questa è la mia scuola di danza. No, non mi dire. Tu fai danza? E da quando? Ero piccolissima quando ho cominciato. 3 anni. Tu mi prendi in giro? Non lo farei mai. Sei così gentile con me. Senti, ma perché non ti hanno coinvolta per il musical? Andrea, l'avrei capito ormai. Non ho un buon rapporto con i miei compagni. Già, perché sono una massa di stronzi. Senti, mi è venuta un'idea. Ti do uno strappo a casa. Va bene, sono molto curiosa. Nightingale, sing us a song of a love that once belonged. Nightingale, tell me your tale.
Ragazzi, mi rendo conto che questa esclusione vi è apparsa una dura sconfitta, ma nella vita può succedere che le cose non vadano per il verso giusto. Professoressa, lì lo sa quanto tenevamo al concorso e poi pensiamo che le classi ammesse fossero... Erano tutti raccomandati, professoressa. Sarei curiosa di sapere chi vi ha messo in testa questa idea assurda. Io, professoressa. E bravo Galantino, e su che cosa fondi questa convinzione? A dire il vero, non era proprio quello che volevo dire. E allora? Insomma, siccome qui le cose sappiamo come vanno, che dice, professoressa, se potessimo avere un'altra possibilità dalla commissione? E a che servirebbe? Dai ragazzi, ci copriamo solo di ridicolo. Scusate, perché non fate finire di parlare a Andrea? Continua, Galantino. Dicevo che per quest'altra opportunità noi avevamo qualche speranza in più di essere ammessi. Scusa, ma chi ti dà questa certezza? Questo video. Ragazzi, dai, pronti per il terzo balletto? No. Dai. Dai, ragazzi. Dai, dobbiamo vincerlo il concorso, eh? Ok, seguite attentamente i miei movimenti, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Giro a destra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adesso la prima fila si abbassa. 1, 2, 3, 4. Seconda fila, 5, 6, 7, 8. La prima fila si alza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sai, Andrea, non avrei mai immaginato di diventare così importante per il gruppo. Domani faremo lo spettacolo e comunque Vara ti sarò sempre riconoscente. Non avrei mai immaginato che tu diventassi così importante, anche per me. Comunque vada.
A seguito della prova suppletiva sostenuta dalla classe terza F e ritenendola sufficientemente idonea al concorso Festival del Musical, si dichiara il reintegro della medesima nella kermesse. Ti curo e ti cresco e se vuoi ti accudisco, perché siamo lumache e gatti selvaggi. Pensieri a tutti dai troppi rumori, questo tempo che scorre ci rende più forti. Una storia infinita di 3000 puntate, siamo gli esclusi e siamo fuori di noi. Siamo una rotta e una flotta di fiori da soli. Se rinasco ti sposo ogni volta che posso. Se mi ami davvero non amarmi sul serio. Se rinasco mi sposto ogni volta che posso. Se mi ami davvero ricomincia. Che hai di far parte del mondo. A volte dai dubbi o dalla ragione, la paura pian piano diventa coraggio. Perché siano i sorrisi di un preciso momento, le mie e le tue gambe conoscono il passo, l'amore cammina e ci rende più sani. Se rinasco ti sposo ogni volta che posso. Ma se mi ami davvero non amarmi sul serio. Stop. Se rinasco.